Liverpool, si riconosce questo, mica tanto Henderson, Milner, Milner poi non ci avrebbe mai avuto da bambino la maglia a Liverpool perché era suddito dall'altra parte, Ruolo, inglese ovviamente e gioca ancora? No, ah ecco ma questo già è un indizio più importante, se tu campista inglese evidentemente cresciuta in Liverpool non mi viene, certo